un giorno vosse fare lo signore una collana di perle e di diamanti, dicendo questo è il regno dell'amore, lo paradiso di tutti gli amanti. La prima la chiamava Ricudi, la più selvaggia la Sapuritella, che aveva un cuore di una vita netta e canta quando cantano la scelta. La soro la chiamavo Filicudi, un angelo di peccia più guardiano e la corazza di Capo Graziano, pari la punta di un talismano. Poi vinni Salina la superba, che fu salata e a volte zuccherata, che aveva le mani di una bella fata, quando uno batte la tramontanata. De sciomboli ne fece un rubino, che sputa fuoco per il suo cammino. La sera quando rogna con il vento, metti paura ancora e lo spavento. Di panaria basta una pinnellata per fare la più unica e la più amata. È Vulcano che fu preso in gelosia, si scordava che Lipari esistia. Una sera di tempesta si staccava delle braccia dell'aso bella madre e sulla se ne fosse stare con lo cratere e l'uso bello mare. Fu Lipari la perla del terreno che combatté contro lo saraceno e vince la Gerusa del castello della Marina Longa o Capistietto. Complimenti, questa Grazie. una poesia dedicata alle Olie, quindi. Dedicata alle Olie, si chiama Le Sette Sorelle. Sette sorelle, è stata cantata da lei si chiama? Scritta da Benito Merlino, nostro poeta, scrittore che vive a Parigi, che sempre ha cantato le isole. Interpretata oggi. Interpretata da io mi chiamo Nicola Merlo. Grazie Nicola. Buonasera.